Nel 65 a.C. Cicerone scrive una lettera ad Attico, che si trovava in Grecia, ad Atene, per comunicargli il lieto evento della nascita del figlio, Marco Tullio Cicerone, e per riferirgli i suoi progetti politici. Cicero, Attico, salutem plurimam dicit. Alla lettera, Cicerone saluta Attico moltissimo, è l'equivalente del nostro carissimo Attico. Libentissime legi tuas litteras, ho letto molto volentieri la tua lettera. Jucundissimum mihi fuit, è stato per me estremamente piacevole, quod cognovi meas tibi redditas esse. Il fatto che, quod cognovi, ho appreso, meas, sottinteso litteras, tibi redditas esse, che hai ricevuto la mia. Mi ha fatto molto piacere sapere che hai ricevuto la mia. Non enim dubitabam, infatti non dubitavo, quin eas libenter lecturus esses, che l'avresti letta, lecturus esse, volentieri, libenter. Verebar ut redderentur, temevo solo che non ti venisse recapitata. Cicerone vuole candidarsi al consolato, ma non gode dell'appoggio della classe senatoria a causa della condanna all'esilio inflitta a Verre nel 70 a.C. e soprattutto è un homo novus, non proviene cioè da una famiglia aristocratica di consolidata tradizione politica. Per questo ha intenzione di difendere Lucio Sergio Catilina, suo concorrente alla carica di console, nel processo intentatogli da Publio Clodio Pulcro per concussione. Nil nunc obstat, per ora nulla impedisce, quin ille coniunctus nobis sit, che lui, cioè Lucio Sergio Catilina, sia legato a me, ille coniunctus nobis, in razione petitionis, nell'impostazione della campagna elettorale. Cicerone ritiene che la difesa in giudizio di Catilina, suo probabile avversario per il consolato, potrà riuscirgli vantaggiosa, tanto più che i giudici dovrebbero essergli favorevoli. Benché Cicerone consideri la giuria dalla propria parte, nulla esclude la possibilità della reiectio da parte dell'accusa, ossia che l'accusa possa rifiutare alcuni giudici ritenuti parziali. Di qui il timore che il processo abbia un esito diverso da quello sperato. Sed vereor, ma temo, ne Catilina de pecunis repetundis damnetur, che Catilina sia condannato damnetur de pecunis repetundis, per concussione.